Ci sono tante cose che ti passano per la testa dopo aver segnato un autogol. Rabbia e delusione possono essere tra queste, ma che quell'errore gli sarebbe stato fatale non se lo sarebbe mai immaginato. Ci sono storie che vanno oltre lo sport, storie che diventano il simbolo di un paese che rappresenta i suoi sogni, le sue ferite, le sue debolezze. Questa è la storia di un uomo che rappresentava il volto pulito della Colombia, Andrés Escobar. Ma in quegli anni il calcio colombiano era tutt'altro che pulito, era profondamente segnato dai soldi del narcotraffico e della criminalità che c'era all'epoca. I signori della droga utilizzavano il calcio come proprio strumento, lo utilizzavano per riciclare il denaro sporco, ottenere consensi sulla popolazione e migliorare la loro immagine. E tra questi signori della droga c'era quell'altro Escobar, Pablo. Andrés e Pablo, solito cognome, solita nazione, solita città. Eppure, uno era totalmente l'opposto dell'altro. Andrés nasce il 13 marzo del 1967 a Medellín, in Colombia. Era soprannominato El Caballero del Football, il gentiluomo del calcio. Era un ragazzo tranquillo, riservato e con dei valori forti. Andrés, se non per una breve esperienza in Europa, in Svizzera, nei Young Boys, ha sempre giocato per l'Atlético Nacional, la squadra della sua città. Ed è proprio qui che i destini dei due si incrociano. Pablo Escobar era appassionato di calcio e di scommesse e decise di investire nel calcio colombiano, come avevo detto prima, soprattutto per riciclare il denaro sporco, e decise di investire nella squadra della sua città, l'Atlético Nacional, dove appunto giocava Andrés. Questo portò a una grande crescita per l'Atlético Nacional, ma non solo, lo portò all'intero calcio colombiano, perché altri signori della droga, altri capi dei cartelli della Colombia, decisero di investire nelle squadre. Tra queste, il Deportivo Cali, América de Cali, Deportivo Independiente de Medellín, Millonarios, Santa Fe e Deportivo Pereira. Con i loro investimenti, le squadre hanno potuto mantenere i giocatori più forti e richiamare a sé altrettanti fenomeni. E questo ha alzato di tanto il livello del calcio colombiano. Ed è l'Atlético Nacional che nel 1989 arrivò a vincere la Coppa Libertadores, ovvero l'equivalente della Champions League in Sud America, portando a casa la prima storica vittoria della Coppa Libertadores dell'Atlético, ma così come la prima volta per una squadra colombiana a vincere il trofeo. Si lo mete, gana Colombia la Copa Libertadores, tiró, gol. Colombia campeón de América, Colombia campeón de América, Nacional campeón de América, Colombia campeón de América, Colombia campeón de América. In quella squadra c'era Andrés e anche un certo Higuita, un personaggio abbastanza riconoscibile, che però aveva più connessioni col cartello di Medellín e spesso si vedeva in compagnia di Pablo Escobar. I due Escobar, quindi, insieme, vinsero il trofeo più importante del Sud America. Andrés era un talento del calcio, infatti era anche un titolare della nazionale colombiana, quella dei Cafeteros, quella della generazione d'oro della Colombia di quegli anni. E infatti la Colombia, in quel fatidico mondiale, era anche una tra le favorite. Questa foto è stata scattata nel mondiale del 94 e immortala il momento esatto dell'autorete. Se la mostra in Colombia, quella di Andrés a terra con le mani sul volto, viene riconosciuta da tutti quanti. È l'autogol più famoso della storia del calcio colombiano, forse anche il più tragico. C'era entusiasmo e passione in Colombia per l'inizio dei mondiali. Erano anche tra i favoriti. Cosa poteva andare male? Before the first goal of the match was even made. Nello spogliatoio invece le cose si misero subito male, perché la Colombia non iniziò nel migliore dei modi il torneo, infatti iniziò con una sconfitta contro la Romania per 3-1. La squadra, dopo quella sconfitta, aveva ricevuto minacce da parte del narcotraffico. Non potevano permettersi di perdere un'altra partita. In quel periodo però la situazione in Colombia era disastrosa, perché qualche mese prima dell'inizio dei mondiali, siamo quindi a dicembre del 93, Pablo Escobar fu catturato dopo la sua lunga latitanza e venne ucciso.
E questo portò a una lotta per la supremazia del controllo del narcotraffico in Colombia, portando appunto la Colombia in una situazione di caos più totale. Ritorniamo al mondiale però. L'Italia se lo ricorda per un motivo ben specifico. Se lo ricorda per la finale persa contro il Brasile e il rigore sbagliato da Roberto Baggio. In Colombia invece si ricorda per quella fatidica partita, la seconda partita del girone, quella giocata il 22 giugno a Pasadena, in California. La Colombia gioca contro i padroni di casa, gli Stati Uniti, e quella è la partita dell'autogol fatidico. Al 35esimo minuto, un tiro deviato da Andrés finisce nella propria porta, quella dei Cafeteros, ed è autogol. Andrés rimane a terra per molto tempo, con le mani in faccia della disperazione per l'errore che ha causato. La partita si conclude 2-1 per i padroni di casa. Per la Colombia quindi non c'è più nulla da fare. Anche la successiva vittoria contro la Svizzera non salva la Colombia perché concludono il girone all'ultimo posto. La Colombia quindi è fuori dal mondiale. È successo quello che non poteva succedere. Il 29 giugno il quotidiano Il Tiempo pubblica quello che sarebbe stato l'ultimo articolo firmato da Andrés. Era un'analisi di quanto accaduto ai mondiali. Voglio ringraziare il popolo colombiano perché troviamo sempre sostegno, anche in questi momenti difficili. Molti hanno capito, altri no. Ma dobbiamo guardare avanti perché tutto guarisce. Ma per favore, manteniamo il rispetto. Un grande abbraccio a tutti e voglio dire che è stata un'opportunità e un'esperienza fenomenale e rara, diversa da qualsiasi cosa avessi mai provato prima. A presto, perché la vita non finisce qui. Alla fine dei mondiali Andrés decise di tornare a casa, tornò a Medellín. Gli era stato consigliato di non uscire, di far calmare le acque e di non farsi vedere a giro, perché la situazione, come abbiamo detto prima, non era delle migliori in Colombia e anche perché Andrés era visto come il colpevole, era il bersaglio dell'eliminazione della Colombia, visto l'autogol che ha causato. Andrés quella sera decise di uscire comunque. Ci sono tante indiscrezioni su quello che accadde, ma quello che è noto è che è il 2 luglio e sono le 3 del mattino. Andrés si trova nel parcheggio di un locale. Un gruppo di uomini lo insulta e lo provoca per l'autogol che ha segnato. La situazione poi degenera. Uno di questi uomini tira fuori una pistola e spara a 6 colpi. All'arrivo dei soccorsi non c'era più nulla da fare. Andrés è morto. L'intera nazione si risveglia con la notizia shock. Un'intera nazione è in lacrime. Mal haríamos en decirles buenas tardes. Otra vez Colombia se llena de vergüenza. Andrés Escobar, jugador de la Selección Colombia, fue cobardemente asesinado en Medellín. Al suo funerale si presentarono più di 100.000 persone, tutte per dare un ultimo saluto ad Andrés e a quello che rappresentava per la Colombia. Andrés, pues, nos evoca nuestras glorias y nos hace reconocer su moral y su coraje y todas sus virtudes, que son las de la inmensa mayoría de los colombianos y que impediremos a toda costa sean arrebatadas a las gentes buenas de Antioquia. L'anno successivo, nel 95, un uomo, Humberto Muñoz Castro, ex guardia del corpo dei fratelli Gajon, si autoaccusa dell'omicidio. Condannato a 43 anni di carcere, ne sconta solo 11 ed esce per buona condotta. Nessun legame apparente con il narcotraffico. Ma la verità arriva 24 anni dopo. Nel 2018 la polizia arresta Juan Santiago Gajon Henao. È accusato di traffico internazionale di cocaina e si scopre che proprio lui era il proprietario dell'auto usata per fuggire dopo l'omicidio di Andrés quella notte. È stato lui a ordinare l'uccisione di Andrés. Il motivo? Che con quell'autogol il cartello di Cali aveva perso milioni di scommesse clandestine. Dopo l'arresto emerge tutto quanto, i legami con i Los Pepes, con il cartello di Cali e con tutto quell'ambiente corrotto che Andrés aveva sempre cercato di evitare. Andrés e Pablo, entrambi assassinati nella loro città. E a suo malgrado la storia di Andrés si è incrociata con quella del volto oscuro della Colombia. Ma nonostante tutto il suo nome non è associato alla violenza, anzi è sinonimo di correttezza, dignità e rispetto.
E ancora oggi Andrés viene ricordato per quello che rappresentava e quello che rappresenta, ovvero il volto pulito della Colombia.